Amici di Directa Sport, un buon pomeriggio dal campo comunale Annunziata di Castiadas, sesta giornata del campionato di promozione, girone A, il lungo intense weekend del pallone sugli schermi di Directa Sport inizia oggi con tantissimi eventi, pensate ben 12 in questo lungo weekend. Io do intanto il benvenuto a una nuova voce, Andrea Collu, che ringrazio e che saluto. Buonasera Andrea. Grazie Mauro, buonasera, buon pomeriggio a tutti. Sesta giornata dunque del girone A del campionato di promozione. Match quello di oggi tra Castiadas e Tortolì, che può già dare risposte importanti a due squadre che arrivano a questo impegno con obiettivi e aspirazioni abbastanza chiare. Da una parte i padroni di casa che vogliono dare continuità a un inizio di stagione che li ha visti uscire dal campo sempre imbattuti finora, 9 punti frutto di 2 vittorie e 3 pareggi, dall'altra invece un Tortolì che cerca i suoi primi punti lontano dalle mura amiche. Finora infatti gli ogliastrini, che hanno ottenuto 2 sconfitte in altrettante gare lontano dal Fralocci, chiaramente per i rossoblù urge intervenire, invertire la tendenza e iniziare a fare subito risultati anche in trasferta. Diamo subito uno sguardo veloce alle formazioni delle due squadre, partendo dagli ospiti. Tortolì che schiera un 4-4-2 con Marongiu in porta, Contu, Forense e Loio Orru in difesa, P. Lorenzo Orru, Mattia Serra e Ferrareis a centrocampo. Il duo d'attacco è composto da Boi e Sissé. Risponde il Castiadas di Mister Fenza con Daga in porta, linea difensiva a 4 con Marci, Bonfigli, Jurado e Taricco, centrocampo con Diomedi, Zafran, Nicolas Ridolfi e Miccoli, poi Geronimo Ridolfi dietro l'unica punta Vacca. Inizia qui questa partita della sesta giornata di promozione, subito il Tortolì in possesso palla e arriva subito il fischio arbitrale del direttore di gara, che è il signor Caddeo di Cagliari, coadiuvato dai 2 assistenti Serus e Usala della sezione di Oristano. Calcio di punizione subito in favore del Castiadas. La battuta di Bonfigli a cercare la profondità, palla che termina in out. Castiadas che può comunque rimanere in pressing sulla tre quarti difensiva del Tortolì. La rimessa lunga di Orru, recupera subito a palla il Castiadas, poi un rimpallo a centrocampo. Può controllare ora Taricco sulla destra, il lancio lungo, c'è un'indecisione di Marongiu che poi rientra prontamente tra i pali, ancora il cross di Taricco al centro, prova la spizzata Vacca, nessun pericolo per il portiere rossoblù. Primo attacco dunque della squadra di casa, rimessa laterale, rimessa dal fondo in favore del Tortolì. Marongiu che invita a salire i suoi compagni e va al rinvio lungo. Cercato Sissé, recupera subito poi Marci che va subito a rilanciare per lo scatto di Diomedi, trattenuto. L'arbitro comunque lascia proseguire. Sarà rimessa laterale in favore del Castiadas. Marci va a cercare lo stop di un proprio compagno di squadra, poi il rinvio lungo dalle retrovie, mette fuori il Tortolì, poi palla che termina in out e allora gli ogliastrini che possono venire fuori con la rimessa di Contu. Dentro per Boi, pressato subito e allora riesce a venire fuori molto bene il Tortolì, poi riconquista il pallone solo per un attimo il Castiadas, la difende Ferrareis, braccato da una selva di giocatori biancoverdi che recuperano palla. Arriva un intervento duro qui ai danni di un giocatore del Castiadas, calcio di punizione fischiato dall'arbitro. Naturalmente in attesa di questo calcio di punizione proviamo a fare un po' il punto di quella che è la situazione delle due squadre. Castiadas che arriva a questo match dopo
5 risultati utili, frutto, come abbiamo detto, di 2 vittorie e 3 pareggi. Tortolì che invece occupa la 7ª posizione in classifica con 7 punti conquistati grazie a 2 successi casalinghi e un pari nell'ultima giornata. Punto di battuta c'è il numero 4 Zafran. La palla tagliata al centro dell'area, la mette fuori Ferrareish, poi Vacca prova la sponda, arriva il recupero del Tortolì che però non riesce a venire fuori, allora può ancora rendersi pericolosa la squadra di casa. Ancora Vacca riesce a venire fuori, poi mette una palla al centro, ancora lotta e la conquista il Castiadas con il numero 8 Ridolfi. Può andare al cross basso, la mette fuori Loi, ma continua il forcing dei padroni di casa. Contu a cercare Sissé, prova a prolungare, attenzione allo spazio che si è creato sulla destra, non riesce però ad assistere i propri compagni Boi, che poi la mette in profondità per la corsa di Sissé. Ci arriva prima con il numero 6 Bonfigli del Castiadas. Allora Tortolì che prova a mettere il muso avanti per la prima volta in questa partita. Primi minuti di grande intensità da parte del Castiadas. Ora prova a rendersi pericoloso anche il Tortolì con Contu. La palla al centro, messa fuori dalla difesa bianco-verde. Poi il tentativo di Ferrareish che si spegne oltre la linea di fondo. La rimessa corta di Daga per Bonfigli. Ancora il portiere del Castiadas con calma. Va al lancio lungo, insegue la palla il numero 7 Ridolfi, chiude bene però Orru in fallo laterale. C'è Marci che si incarica della battuta, dentro per Miccoli, prova il cross, arriva la respinta, ancora rimessa con le mani in zona d'attacco per il Castiadas. Cercato Vacca, poi il cross, tentativo di cross rimpallato e ci sarà allora il primo calcio d'angolo della partita in favore del Castiadas. Salgono tutte le torri in area di rigore, sul punto di battuta dalla bandierina va l'argentino Zafran. Grande densità all'interno dell'area di rigore, la rincorsa di Zafran, la palla dentro, arriva il colpo di testa di Bonfigli, palla che resta in campo, attenzione al tentativo di cross, il rimpallo poi che favorisce Contu, rimessa laterale per il Tortolì. La battuta rapida per Loi, subito il pressing del Castiadas e ancora palla in out per il tocco di Diomedi. Contu va a cercare Boi, palla troppo alta, poi in contrasto lascia proseguire l'arbitro, palla che termina in out, possesso per il Castiadas. Taricco con le mani, la sponda è buona per Vacca, poi Ridolfi, Geronimo, uno dei due fratelli argentini del Castiadas. Il lancio a tagliare il campo, segnalato però fuori gioco in partenza di Diomedi. Allora, calcio di punizione per il Tortolì. La gioca su Forense Marongiu, poi Orru. Va a lungolinea per Sissé, buono lo stop ma il campo finisce. Allora rimessa laterale in favore del Castiadas.
Si incarica della battuta Marci, poi viene fischiato un fallo in favore del Tortolì. Prova a salire ancora la squadra rossoblù, che in questi primi minuti ha sofferto l'intensità e l'aggressività dei padroni di casa. Sulla palla Ferrareish e Pili. Fischio dell'arbitro, parte Pili con una palla tagliata, la mette fuori Bonfigli, poi il fallo in attacco di Contu, calcio di punizione per il Castiadas. Tocco di Bonfigli per Daga. Prova a ragionare l'estremo difensore biancoverde. Cerca sulla fascia sinistra lo scatto di Marci, che non ci può arrivare, fa buona guardia Orru. E allora, nuovo possesso per i rossoblù Ogliastrini. La palla alzata per Serra, calcio di punizione fischiato in favore del Tortolì. Anzi, l'arbitro chiarisce che il fallo è stato fischiato contro un giocatore del Tortolì, dunque calcio di punizione per il Castiadas. Castiadas che oggi tra l'altro deve fare a meno di ben 3 giocatori squalificati per le espulsioni rimediate nell'ultima giornata contro l'Idolo Arzana. Si tratta di Porru, Altobelli e Greenbaum, assenze pesanti, ma finora non ce ne siamo accorti. Attenzione al tentativo a rete del Castiadas, tentativo coraggioso, ma la palla si spegne oltre la linea di fondo campo. Sistema il pallone Marongiu, va al rinvio lungo, cerca Orru sulla destra, poi recupera il Castiadas che prova ad andare via, arriva a chiudere con decisione Forense. Palla fuori dal campo, rimessa laterale per il Castiadas. Marci sul pallone. Prova ad andare dentro per lo scatto di Ridolfi, arriva il recupero del Tortolì, lo scatto di Sissé, non si fida Bonfigli, allora concede una rimessa laterale in zona d'attacco al Tortolì. Batte Orru per Ferrareish, lo stop elegante del brasiliano, prova il cross, arriva una deviazione, allora arriva il primo corner anche per il Tortolì. Ferrareish oggi schierato nel ruolo di trequartista. Centrocampo a rombo del Tortolì. Intanto si prova a fare amicizia all'interno dell'area di rigore, l'arbitro richiama tutti all'ordine. Punto di battuta c'è Pili, la palla dentro, attenzione, passa, attraversa tutta l'area di rigore, finisce a terra un giocatore del Tortolì, le proteste ma per l'arbitro è tutto regolare. Si riprende con una rimessa laterale in favore degli Ogliastrini sulla palla Contu, dentro per Ferrareish, guadagna qualche metro il Tortolì. Ancora il 18 con le mani. Si fa vedere il bomber della squadra, Boi,
arriva il raddoppio, allora recupera il Castiadas, però non c'è nessuno in avanti, allora Loi può andare su Marongiu. Subito il pressing del Castiadas costringe Forense al rilancio lungo, poi attenzione, si apre uno spazio sulla sinistra per Miccoli, prova a puntare Orru, la palla dentro a cercare Vacca, buono l'aggancio, Vacca, il palo, grandissima azione del Castiadas, l'imbucata di Miccoli per Vacca che ha avuto un ottimo controllo col sinistro e poi ha scaricato sul palo. Prima chance degna di nota di questo incontro dunque per il Castiadas con il suo capitano. Ora può rifiatare il Tortolì. Forense, Orru, Pili di prima a cercare Ferrareis, subito pressato, resiste alla carica, poi arriva il raddoppio, in questo caso falloso, di Nicolas Ridolfi. Allora guadagna un calcio di punizione il Tortolì, prova la battuta lunga Pili, troppo lunga, facile la presa con le mani di Daga. Allora si è accesa la partita dell'Annunziata con questa grandissima occasione capitata sul piede di Vacca. Ora vediamo che prova a portare un po' più di pressing anche il Tortolì, in questo caso Bonfigli ha provato a impostare, ha trovato la deviazione di Boi. Allora rimessa laterale per il Castiadas e Tortolì che rimane lì. La battuta lunga, poi arriva un contrasto duro e arriva addirittura il rosso per Contu. L'arbitro ha visto una manata sul volto del giocatore del Castiadas. Arriva anche il cartellino giallo per Marongiu che è uscito dai pali per protestare sullo stacco di testa. Contu probabilmente ha alzato troppo il gomito, ha colpito in pieno volto un giocatore del Castiadas che è rimasto a terra, dovrebbe essere Miccoli. Grandi proteste dei giocatori rossoblù. Fatto sta che rimane in 10 il Tortolì al 16° minuto del primo tempo. Grandi proteste ancora. E naturalmente questa è una svolta nella partita dell'Annunziata. Si complica subito per il Tortolì che già in questo inizio di campionato ha manifestato grossi problemi nelle partite in trasferta e oggi dopo appena un quarto d'ora si ritrova già con un uomo in meno. Tanto vediamo che i sanitari del Castiadas prestano i soccorsi a Miccoli che ha subito un colpo sul volto. Ancora proteste. Finalmente il gioco può riprendere. Calcio di punizione per il Castiadas. La battuta corta di Bonfigli per Zafran. Ancora Bonfigli, va in profondità a cercare lo scatto di Diomedi. Arriva la chiusura di Loi in fallo laterale. Tanto attenzione, l'arbitro si avvicina alla panchina del Tortolì, forse qualche parola di troppo. E naturalmente ora diventa anche difficile e complicata la gestione da parte dell'arbitro.
Lo stop di Vacca ha sbagliato, allora recupera Sissè che prova ad andare via in velocità, arriva la grande chiusura del numero 8 Ridolfi, poi la palla termina in out. Allora il Castiadas resta in zona d'attacco. Taricco dentro per proprio compagno di squadra Diomedi, che però non riesce a giocarla. La palla si spegne oltre la linea di fondo campo. Allora può mettere ordine un po' alle idee il Tortolì, che si è ritrovato ovviamente a gestire una situazione imprevista dopo pochi minuti. Il rilancio a cercare Vacca, arriva la chiusura di Loi, poi Sissè lotta su questa palla, va in pressing su Bonfigli. Diomedi, arriva il contatto giudicato falloso dall'arbitro, la spinta di Loi su Diomedi che rimane a terra dolorante. Calcio di punizione dunque per il Castiadas. Grande disappunto dal settore ospiti, dove sono sistemati i tifosi del Tortolì. Inizio di gara, inizio di direzione di gara che non soddisfa i tifosi ogliastrini. Jurado. Bonfigli. Prova a tagliare il campo, arriva la chiusura di Pili. Poi il cambio gioco a cercare Marci, buono il primo controllo, poi però la perde, allora può ripartire il Tortolì con Ferraresce. Esterno per Boi, buona la sponda, può distendersi il Tortolì sulla sinistra con Sissè. Sissè all'indietro per Ferraresce, sbaglia la misura del passaggio, poi la recupera Boi, dentro il pallone per lo scatto di Serra, palla troppo lunga, rimessa dal fondo per il Castiadas. Jurado per Marci, il lancio lungo a cercare lo scatto di Vacca, prova di prima intenzione a sorprendere Marongiu, la presa semplice del portiere ilbonese. Che poi chiede ai suoi di salire per andare al rilancio lungo. Prova a prendere posizione Boi, la palla sfila e la rinvia Bonfigli. Contrasto a metà campo stavolta è l'attaccante del Castiadas a commettere fallo. Miccoli su Pili, arriva il cartellino giallo. Primo ammonito dunque nelle fila del Castiadas, si tratta di Miccoli. Pronto alla battuta sulla linea mediana Pili. Il fischio dell'arbitro, parte la battuta del numero 4 per Sissè, buono il controllo con il petto, la sponda per Orru, circondato da giocatori del Castiadas, poi prova a servire Sissè ma arriva la segnalazione di fuorigioco e allora calcio di punizione per il Castiadas. Tortolì che comunque ha reagito bene dopo l'espulsione di Contu, la squadra si è compattata, ovviamente giocare quasi tutta la partita con l'uomo in meno sarà molto provante dal punto di vista fisico oltre che mentale, quindi Tortolì chiamato a una prova di carattere qui all'Annunziata. Attenzione intanto a Miccoli che riesce ad andare via, poi arriva un contatto, forse l'arbitro lascia proseguire, finito a terra ancora Miccoli, forse è un po' accentuato il numero 9 del Castiadas. Forse è proprio quello che gli sta facendo notare
uno degli uomini di maggiore esperienza tra le fila del Tortolì, Pili. Tarico con le mani ancora per Miccoli, con la suola la lavora bene, poi ancora il cross tentato da Tarico, ancora rimessa laterale nei pressi della bandierina per i biancoverdi. La palla dentro, attenzione al liscio clamoroso di Pili, poi la sponda per Vacca che prova la conclusione, deviata e arriva il gol del vantaggio del Castiadas. Ha segnato il numero 10 Vacca, il capitano della squadra di casa. Decisivo il liscio al centro dell'area di Pili, poi la palla è arrivata a Nicola Vacca che è stato bravissimo nel controllo e poi ha concluso a rete battendo Marongiu. Cambia il parziale dunque all'Annunziata al minuto 24, 1-0 per i biancoverdi e adesso si fa veramente dura per il Tortolì. Vediamo se ci sarà subito una reazione da parte dei rossoblù. Ferrareis. Pili. Il lancio lungo a cercare Serra. Palla però troppo lunga. Nuovo possesso per il Castiadas. Con le mani Marci. Ancora a cercare Vacca, poi la palla raggiunge Miccoli che subisce l'intervento irregolare da dietro di Pili, già battuto il calcio di punizione, attenzione il colpo di testa, esce Marongiu, poi Forense va al rinvio lungo, che rischio qui per il portiere del Tortolì. Ancora il Castiadas in pressing offensivo con Marci che sceglie di giocarla poi all'indietro per Giurado. Lavora bene sulla fascia sinistra il Castiadas, poi sbaglia la misura del passaggio Miccoli e allora può uscire il Tortolì. Ancora Marci che la controlla e sceglie di ricominciare. Palla addirittura a Daga. Bonfigli. Ancora Daga. Bonfigli. La palla lunga, arriva il colpo di testa di Orru, poi Marci all'indietro, va a lavorarla a centrocampo il numero 7 Ridolfi. Bonfigli. Giurado. Il sinistro a tagliare il campo, è buono per Diomedi, arriva però la segnalazione del guardaline, posizione irregolare dell'11 biancoverde e calcio di punizione per il Tortolì. La battuta corta di Marongiu per Forense, il lancio lungo, impreciso, poi la tocca l'arbitro. E allora il gioco va fermato. Il possesso lo reclama Ferrareis. Arriverà la palla a 2, ma il possesso viene dato al Castiadas che la può giocare di nuovo da dietro con Giurado. Marci viene via bene, poi la gioca all'indietro per Geronimo Ridolfi. Bonfigli, retropassaggio per Zafran, ancora Bonfigli. Prova a costruire dalle retrovie il Castiadas con Giurado. Marci per Vacca. Zafran prova a mettere ordine, centrocampista argentino.
Miccoli, ancora Zafran, esce dai blocchi Vacca, Zafran, ancora Vacca, Zafran sulla sinistra per Marci, inizia a fare un po' di melina in questa fase il Castiadas, prova a gestirla e trovare il varco giusto per far male al Tortolì, che adesso recupera palla con Loi, poi Orru si ferma, ragiona e la cede all'indietro a Pili. Ferrareish, Orru all'indietro per Pili, il cambio di gioco a cercare il tocco di Sissé per Boi, arriva in anticipo Bonfigli con un retropassaggio che mette un po' in difficoltà il portiere Daga, costretto al rilancio, rimessa laterale in favore del Tortolì, si incarica della battuta Loi, la gioca all'indietro per Forense, Pili, largo a destra per Orru, Ferrareish, il recupero di Ridolfi, allora può partire in contropiede il Castiadas con Miccoli, arriva l'ottima chiusura di Orru che poi mette ordine e gira a sinistra dove può salire Loi, la palla lunga a cercare Sissé, lo stop dell'Ivoriano, la palla all'indietro ancora per Orru, passaggio al centro per Boi che la smista sul lato opposto, troppo lungo però il suggerimento per Orru che non riesce a tenere la palla in campo e allora rimessa da fondo campo in favore del Castiadas. La battuta di Daga per Giurado, Bonfigli, ancora Giurado, la gioca sulla destra il Castiadas ancora con il numero 6 Bonfigli, si fa vedere Ridolfi, Giurado, Ridolfi la cede a Marci che può andare a puntare, poi sceglie di tornare indietro dove si fa vedere Vacca, Giurado, ancora l'altro Ridolfi, Vacca, Marci, ancora il numero 8 Geronimo Ridolfi, poi Bonfigli può salire, si fa vedere sulla sinistra un suo compagno, sceglie un'altra soluzione, arriva la chiusura di Forense che trova il tocco del proprio avversario, allora guadagna un preziosissimo fallo laterale. La battuta per Ferrareish, circondato da maglie bianco-verdi, poi Lorenzo Orru va a cambiare su l'altro Orru, Pili, il lancio lungo a cercare la corsa di Boi, palla troppo lunga, facile la presa di Daga, Bonfigli, Ridolfi, il lancio lungo, la recupera il numero 11 Diomedi, entra in area Diomedi, è bravo a chiuderlo Pili, poi Ferrareish, il lancio a cercare lo scatto di Sissé, attenzione a Sissé, arriva per primo sulla palla, poi arriva il calcio di punizione e cartellino rosso per Bonfigli, altra decisione discussa, e allora ripristinata la parità numerica tra le due squadre, rosso anche per il centrale difensivo del Castiadas Bonfigli. Aveva preso bene il tempo Sissé, poi si era allungato un po'
il pallone. Intanto attenzione perché l'arbitro si sta consultando col guardaline. Vediamo se arriva un'indicazione diversa, ma non credo. Magari era più che altro interessato a capire se il contatto era avvenuto dentro o fuori area. Vediamo quale sarà la decisione finale. Comunque resta il fatto che per adesso le due squadre giocheranno 10 contro 10. Dovrebbe essere calcio di punizione dal limite. Non è possibile. Il rosso lo devi dare se uno entra pesante. Decisione confermata. Calcio di punizione dal limite per il Tortolì. E espulsione per Bonfigli. Incredibile. Dunque 10 contro 10 al 33esimo, già 2 espulsioni. E allora rivede un po' di luce il Tortolì, che aveva accusato il colpo sia per l'espulsione iniziale di Contu sia per il gol di Vacca. E ora subito una grande occasione per il rossoblù. Posiziona la barriera Daga. Sul punto di battuta ci sono Ferrareish e Boi. Rimane solo il numero 10 adesso sul punto di battuta. Fischio dell'arbitro. Parte la rincorsa di Boi. Palla respinta. Poi ancora Boi col sinistro. Arriva la respinta di Daga. Non riesce poi a intervenire un giocatore del Tortolì. Prova a ripartire subito in contropiede il Castiadas con Miccoli. La palla dentro per Diomedi. Posizione irregolare. Fuori gioco di Diomedi sul servizio di Miccoli. Allora calcio di punizione per il rossoblù, che hanno già battuto. Palla per Lorenzo Urru. L'appoggio a sinistra per Loi. Ancora Urru. Pili. Dentro per Ferrareish. Urru dentro per Serra. Controlla male. La palla esce fuori. Allora altra rimessa per il Castiadas. Se ne incarica Ridolfi. Giurado dentro per Vacca. La palla passa. Vediamo chi arriva prima. Ferrareish. Poi recupera Vacca. Arriva la chiusura di Lorenzo Urru in fallo laterale. Con calma la va a battere Nicolas Ridolfi. All'indietro per Giurado. Ancora l'argentino. Per Miccoli. Contrastato da Ferrareish. La giocata all'indietro per Giurado. Prova a venire fuori. Servizio per Diomedi. Troppo lungo. La spazza via Forense per Boi, che però è partito in posizione di fuorigioco. Allora calcio di punizione per il Castiadas. Fase di gioco un po' spezzettata in questo frangente, con le due squadre che ovviamente devono anche riadattarsi dal punto di vista tattico in campo. Giocare in 10 ovviamente è tutta un'altra storia. Giurado. Buona la palla all'interno per Jafran. Si fa vedere sulla sinistra Miccoli. Buono lo scatto. Miccoli, la palla dentro. Arriva la chiusura di Forense. Puntualissimo. Concede una rimessa laterale in zona d'attacco al Castiadas. Ancora Nicolas Ridolfi. La battuta per Vacca, che è solo. Può controllare. Poi lo scarico. Ancora Ridolfi. Palla dentro, preso in controtempo, in questo caso Miccoli. Allora, possesso regalato al Tortolì. Con le mani Simone Urru. Cerca soluzioni. Dentro per Ferrareish, prova a prolungarla. Anzi, si trattava di
Serra ha recuperato il Castiadas, che ora prova a giocarla con Ridolfi. L'appoggio all'indietro per Marci, che nel frattempo è andato ad occupare la posizione di centrale difensivo. Ridolfi. Geronimo Ridolfi, ancora per Marci. Vacca prova con l'esterno, arriva la chiusura di Sissé, poi Vacca riesce a recuperare e ad alleggerire all'indietro per Daga. Ancora Nicola Vacca. Si guarda intorno, non trova nessuno, allora sceglie di ricominciare da Marci. Si avventura Marci, poi sbaglia la misura del passaggio, recupera Forense, arriva l'ottima chiusura di Ridolfi. L'arbitro però ha visto un fallo del numero 8, uno dei due fratelli argentini dei biancoverdi, in questo caso Geronimo. Allora, calcio di punizione a metà campo per i rossoblù. Battuta corta per Loi di Pili. Forense. Pili. Va in verticale a cercare Boi. Controllo un po' problematico, allora recupera il Castiadas. La sponda di Diomedi. La palla lanciata sulla sinistra dove c'è Miccoli che la controlla bene con la testa. Poi va a puntare la palla dentro e la salva Pili, che prova subito a trasformare l'azione da difensiva in offensiva. Sissé prova ad andare via, poi si ritrova in un cul-de-sac, allora sceglie di tornare all'indietro. Buona azione qui dell'attaccante ivoriano. Ora ha servito Boi sulla sinistra, buono il palleggio, c'è l'avventura in avanti di Loi che sortisce un calcio d'angolo preziosissimo per il Tortolì. Buon lavoro qui del capocannoniere del Tortolì, Boi. Finora 4 reti in 5 giornate per lui. Parte la rincorsa dalla bandierina, la palla sul secondo palo. Forense prova con il colpo di testa senza troppa convinzione. Palla che termina in out. Ridolfi. Giurado che invita tutti alla calma. Daga. Cercato ancora sulla sinistra Ridolfi che non può raggiungerla, e qui ci sono le proteste del pubblico di fede tortoliese che chiedeva il cartellino per il tocco con la mano di Nicolas Ridolfi. Sta già giocando intanto il Tortolì con Loi. La palla dentro per Boi che prova la giocata con il tacco. Poi ancora l'attaccante del Tortolì la cambia splendidamente sulla destra. Controllo difettoso di Orru, la recupera Miccoli. Poi Vacca. Prova ad andare via Vacca. La palla ancora per Miccoli. Si fa vedere sulla destra Diomedi. Arriva il fallo di Forense. Fallo tattico del 21 del Tortolì. Speso bene in questo caso perché aveva tutta la fascia destra sguarnita la squadra di Mister Mereu. Allora si aggiunge alla lista dei cattivi anche Forense. Calcio di punizione per il Castiadas. Giurado. Prova ad avanzare, poi il servizio per Jaffran che sbaglia la misura del passaggio, recupera il Tortolì con Pili che appoggia al portiere Marungiu. Il rilancio dell'estremo difensore rossoblu, il tocco di Boi è buono per Serra, poi palla vagante a metà campo e prova addirittura la conclusione dalla propria metà campo il numero 8 Geronimo Ridolfi. Ha avuto coraggio nel provarci, ma la palla è terminata sul fondo. Loi dentro per Lorenzo Orru.
porta palla, poi la cede a Boi, controllo a seguire del numero 10, poi prova a gestirla, lo fa molto bene. Il taglio di Serra, arriva la chiusura dei giocatori del Castiadas che possono ripartire con Micoli sulla sinistra. Buon lavoro di Micoli, arriva il fallo di Orru, calcio di punizione in favore dei biancoverdi. La battuta veloce per Ridolfi. Poi Nicolas Ridolfi. Giurado. Lo scambio con Geronimo Ridolfi. Ancora l'argentino a giocarla corta su Marci. Giurado. Palla lunga incontrollabile per Miccoli. C'è stato un malinteso tra i due, allora recupera il Tortolì. Marongiu per Forense. Loi. Poi Boi prova a controllarla. Buon lavoro ancora del 10 del Tortolì. Loi, la palla dentro per Sissé. Buon il controllo di Sissé e arriva il fallo fischiato contro Giurado. E ancora calcio di punizione dal limite in favore del Tortolì. Ancora il buonissimo lavoro dei due attaccanti, prima di Boi, poi di Sissé, che è stato bravo a guadagnarsi questo calcio piazzato. Posizione invitante per Boi, che sistema con cura la palla, anche se da lì potrebbe tentare anche Pili. Vedremo chi dei due andrà alla conclusione. Pili si allontana, allora sarà Boi a calciare in porta presumibilmente. Fischio dell'arbitro. Parte Boi, prova a sollevare una parabola oltre la barriera. Arriva poi il fischio per il fallo in attacco del numero 10 del Tortolì. Non è riuscito ad alzarla a sufficienza Boi. Poi è arrivato un contrasto irregolare. L'arbitro ha visto tutto e ha concesso il calcio di punizione alla squadra di casa. Fischio dell'arbitro, può andare alla battuta Daga. Rilancio lungo, non c'è nessuno del Castiadas che possa raggiungere questo pallone e allora controlla l'uscita Marongiu. La battuta dal fondo del portiere di Ilbono per Forense. Va lungo a cercare Sissé, protegge bene il pallone, poi la alza per Boi. Controllo con la coscia, poi recupera il Castiadas. Diomedi per Ridolfi. Ancora il fallo stavolta di Boi, che viene anche ammonito dall'arbitro, direi giustamente. Intervento in ritardo dell'attaccante del Tortolì su Diomedi, che rimane a terra dolorante. Allora l'arbitro autorizza l'ingresso in campo dei sanitari del Castiadas. Quando siamo giunti a 47esimo, non sappiamo quanto abbia concesso di recupero l'arbitro, ma tra le varie interruzioni durante il primo tempo, comprese quelle per le due espulsioni, presumiamo almeno 3 minuti. Tanto rimane a terra anche un giocatore del Tortolì. Non sappiamo se per un contatto Galeotto o se per un infortunio. È Forense il giocatore rimasto a terra. Le proteste dei giocatori del Tortolì. Vediamo l'arbitro che si avvicina a Lorenzo Orru. Invita tutti alla calma. Primo tempo decisamente movimentato dal punto di vista ambientale, decisioni arbitrali che hanno scontentato un po' tutti in questo primo tempo. Ora il signor Caddeo va
a parlare con Diomedi e Forense. Probabilmente c'è stato un contatto fortuito tra i due. Si può ricominciare a giocare. La scodellata sulla sinistra, lo stop di Ridolfi. Zafran ancora dentro per lo scatto di Ridolfi, però tentativo impreciso. Intanto arriva il fischio che pone fine ai primi 45 minuti. Risultato di 1-0 per il Castiadas, decide Nicola Vacca e noi andiamo in pausa. Medea è la società del gruppo Italgas attiva nella distribuzione del gas naturale in Sardegna. Medea è presente in maniera totale o parziale in 24 dei 38 bacini in cui è suddivisa l'isola, compresi i capoluoghi di Cagliari, Sassari, Nuoro e Oristano. Con i suoi 2.700 km di reti e 98 depositi criogenici di gas naturale liquefatto, Medea è la società che nel 2020 ha portato per la prima volta il metano sull'isola. Attualmente 104 comuni e 51.000 clienti hanno la garanzia di una fonte di energia sicura, affidabile e più economica di altre tradizionalmente utilizzate sull'isola. Su medeagas.it sono disponibili tutte le informazioni utili dedicate alla società, le promozioni relative ai nuovi allacci alla rete del metano, le attivazioni della fornitura, i contributi per la realizzazione e l'adeguamento degli impianti. Su medeagas.it trovi tutto il necessario per consentire il servizio di distribuzione del nuovo gas naturale nel tuo territorio. Medea, sicurezza, affidabilità e innovazione per la Sardegna. Idrosistemi da oltre 30 anni è il punto di riferimento in Sardegna per la distribuzione di prodotti per acquedotti e fognature. Siamo a Sestro, uscita di Cagliari, abbiamo un piazzale di circa 15.000 metri quadri e magazzini coperti uffici per circa 1.000 metri quadri. Durante questi anni, oltre al settore tradizionale core business, acquedotti e fognature, abbiamo sviluppato il settore dell'irrigazione e molto importante anche il settore dell'impiantistica sia civile che industriale. Oltre ad avere i principali marchi a livello nazionale, abbiamo una struttura commerciale di tecnici commerciali sempre a disposizione dei nostri clienti per preventivi, consigli e assistenza. A livello nazionale, Idrosistemi fa parte del principale consorzio del settore, il consorzio Griffoni. Siamo in grado dunque di fare qualsiasi tipo di fornitura in tutto il territorio, alle stesse condizioni che possiamo praticare qui in Sardegna. Non vi resta che venire a trovarci per conoscerci personalmente. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti.
Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com. Guarda che il mondo non è tutto rose e fiori, è davvero un... E per quanto forte tu possa essere, se glielo permetti, ti mette in ginocchio e ti lascia senza niente per sempre. Né io, né tu, nessuno può colpire duro come fa la vita. Tu avanti, non è importante come colpisci, l'importante è come sai resistere ai colpi, come incastri, e se finisci al tappeto hai la forza di rialzarti. Così sei un vincente. E se credi di essere forte, lo devi dimostrare che sei forte, perché un uomo vince solo se sa resistere. Non se ne va in giro a puntare il dito contro chi non c'entra, accusando prima questo o poi quell'altro di quanto sbaglia. I vigliacchi fanno così e tu non lo sei! Non lo sei affatto! Sulla ricettiva da tempo punto di riferimento per la tua trasferta sportiva. Con le sue 85 camere, dislocate sui 4 piani, ristorante e 2 suite, l'Hotel Gasus garantisce a giocatori e staff tecnico il miglior comfort per la trasferta sportiva in Sardegna. A 20 minuti dall'aeroporto di Alghero, a 5 dal centro cittadino. Eccoti qua, nonno! Rieccoci dal comunale dell'Annunziata di Castiadas, sta per riprendere il match della sesta giornata del campionato di promozione Girone A tra Castiadas e Tortoli, risultato alla fine dei primi 45, 1-0 per i padroni di casa, gol di Nicola Vacca. Non ci sono sostituzioni all'intervallo, allora ricordiamo anche che le due squadre giocano in 10 uomini per le espulsioni di Contu e Bonfigli. Tutto pronto per riniziare. La battuta di Diomedi. Ridolfi. Giurado.
Ancora Ridolfi per Taricco, dentro per Jafran, la gioca all'indietro ancora per Giurado, lo scambio con Ridolfi, pressing del Tortolì costringe il centrale difensivo del Castiadas al retropassaggio, il lancio di Daga, la controlla bene Pili, poi cerca lo scatto sulla destra di Serra, palla troppo lunga, ancora tra le braccia di Daga. Ridolfi, Giurado va a lungolinea a cercare lo scatto di Vacca, l'ottima chiusura di Orru che prova ad andare al rinvio, arriva la chiusura di Zafran, rimessa già battuta dal Tortolì. Forense, braccato da Diomedi, va al lancio lungo, il controllo di Boi, se la allunga un po', arriva Zafran che gliela sradica dai piedi, poi il retropassaggio di Miccoli. Marci, Giurado, lo scatto di Taricco non viene visto da Giurado che poi sceglie di ricominciare da Daga. Il rinvio alla ricerca di Miccoli, favorito anche da un errore dei difensori del Tortolì, prova subito a calciare in porta, arriva a contrastarlo Pili che poi riconquista il possesso per i rossoblù. Rischia qualcosina in questo passaggio in orizzontale, poi viene fuori bene il Tortolì con Orru. Ferrareish chiama il movimento di Boi, non si capiscono i due, arriva la chiusura di Giurado che poi però se la porta fuori, allora ha la possibilità di restare in zona d'attacco il Tortolì. Orru all'indietro per Pili, Loi, il lancio lungo per Sissé, l'uscita di Daga, tutto inutile però, si alza la bandierina del guardaline, era partito in posizione irregolare Sissé, allora calcio di punizione per i padroni di casa. Col sinistro Giurado a cercare lo scatto di Miccoli, arriva il colpo di testa di Loi, palla rimane lì, poi la butta fuori Loi, anzi poi cambia idea il guardaline, prima indecisione del secondo tempo della terna arbitrale che già nel primo tempo si è resa protagonista di alcune decisioni discusse da entrambe le squadre su tutte le due espulsioni. Ora qualche indecisione invece sulla segnazione della rimessa laterale. Intanto prova una iniziativa personale Ridolfi, è arrivato un fischio arbitrale, calcio di punizione per il Castiadas che prova subito a portarsi in avanti alla ricerca del secondo gol. Sistema la palla Zafran sul punto di battuta, con lui c'è anche Nicola Vacca. Intanto arriva il primo cambio tra le fila del Tortolì, fuori Forense, difensore centrale, dentro Daniel Mameli di ruolo esterno destro, infatti si posiziona subito su quella fascia anche in questa situazione difensiva e vedremo poi come si disporrà tatticamente il Tortolì in seguito a questo cambio. Tutto pronto per la battuta, sarà Zafran ad andare al centro, parte il traversone sul secondo palo, la prolunga Lorenzo Orru direttamente in out, allora rimane in attacco il Castiadas, si avvicina al punto di battuta Nicola Vacca che poi lascia la battuta a Taricco, la gioca all'indietro per Vacca, poi Giurado, lo scambio e ancora Vacca, palla dentro per Diomedi, poi Zafran, dentro per Vacca,
Arriva la chiusura di Ferrareis, regolare, prova a ripartire il Tortolì, la verticale di Serra per Boi che però è chiuso da Marci. Il rilancio lungo, attenzione, esce dai pali Marongiu con il colpo di testa ad anticipare Diomedi. Ancora possesso per il Castiadas adesso, entra dentro il campo Miccoli. Va via anche a Ferrareis, poi con l'esterno l'appoggia a Taricco che però troppo frettoloso nel cercare la profondità, allora recupera il Tortolì che si può distendere ora sulla sinistra dove si è posizionato adesso Simone Orru. Lorenzo Orru, il fallo su di lui abbastanza gratuito in questo caso di Ridolfi, arriva solo l'avviso verbale dell'arbitro per l'argentino, tanto il Tortolì ha già battuto. Ferrareis per Mameli, Pili, Lorenzo Orru, palla dentro a cercare Serra, arriva la chiusura di Taricco, poi attenzione a questa palla vagante, c'è il fallo di Diomedi su Pili che ha rischiato sul primo rimbalzo ma poi ha subito la carica irregolare dell'attaccante del Castiadas. C'è da ribattere intanto, palla in movimento, calcio di punizione per il rossoblu e Pili a battere per Loi, verticale per Boi, se la allunga allora recupera il Castiadas con Zafran, lo scambio con Giurado, poi all'indietro per il portiere Daga. Il rinvio lungo a cercare sulla fascia sinistra Vacca, arriva in anticipo Mameli, poi Ferrareis con la spizzata a cercare Boi, c'è fuorigioco del numero 10 del Tortolì, prontamente segnalato dall'assistente dell'arbitro. Allora calcio di punizione in favore del Castiadas. Con molta calma Daga va a sistemare il pallone sul punto di battuta. Il rinvio lungo a cercare Vacca, arriva in chiusura Pili che alza un campanile, lottano Serra e Ridolfi, poi ancora Vacca per Ridolfi, prova la Veronica, è contrastato da Ferrareis, poi il contatto falloso su Serra, fischio arbitrale e calcio di punizione in favore del Tortolì. La battuta subito Pili per Orru, Boi subito attaccato da Marci, poi recupera il Tortolì con Ferrareis, largo sulla destra Mameli, Orru va dall'altra parte dove c'è Sissé, poi Loi prova di prima intenzione a mettere in movimento Orru, c'è la copertura di Miccoli, poi riesce ad andare via il numero 9 del Castiada, subisce anche il fallo di Simone Orru, allora conquista il calcio di punizione il Castiadas. Va ancora Daga a battere. La battuta lunga a cercare Diomedi, troppo lunga però, arriva Pili. Poi prova il break Ridolfi, arriva la chiusura, il rilancio lunghissimo della difesa del Tortolì, palla che si spegne fuori. Ha già battuto la rimessa laterale Taricco che ora prova ad andare in verticale, arriva la chiusura ancora di Pili che si trasforma in un assist per Boi, attenzione, Boi la controlla, poi prova il numero, non riesce ad andare via ma la recupera subito Daniel Mameli, prova a innescare sulla destra Serra ma arriva il recupero e allora può ripartire l'azione del Castiadas in contropiede con Diomedi, sulla sinistra c'è la proiezione offensiva di Giurado, lo stop sul fondo, prova a rientrare, ancora Giurado, va sul sinistro, la mette dentro e manca l'aggancio Miccoli, poi ancora fuori Zafran, carica il destro Zafran, tentativo interessante dalla distanza, palla che termina alta sopra la traversa, buona azione offensiva in contropiede in questo caso del Castiadas,
che ha tentato col tiro da fuori, destro impreciso però del centrocampista argentino. Intanto rimessa laterale ancora per i biancoverdi, arriva un altro out, possesso per i biancoverdi. Tarico sul pallone, Jurado, Daga va al rilancio lungo a cercare Miccoli, chiude bene però la difesa del Tortolì, poi lavora bene il pallone Sissé, all'indietro per Loi, il lancio lungo a cercare Boi, arriva la chiusura dei difensori biancoverdi, poi prova a spazzare Miccoli e trova inaspettatamente Diomedi, che però è solo, allora serve Zafran che poi innesca la corsa di Miccoli sulla destra, braccato da Orru, ancora Miccoli, va a finire in un imbuto e Orru è bravo a chiuderlo in fallo laterale. Si avvicina al punto di battuta Nicolas Ridolfi e naturalmente, vista l'inferiorità numerica di entrambe le squadre, ci sono anche da gestire le energie in questo secondo tempo. Tra l'altro, a maggior ragione, i cambi potrebbero giocare un ruolo importante. Intanto ha provato lo stacco Diomedi, palla però troppo alta che si spegne dall'altra parte, oltre la linea laterale. Daniel Mameli va alla rimessa per Lorenzo Orru, buono il controllo del 15 che poi va via a Vacca, dentro per Boi, palla imprecisa, allora può recuperare il Castiadas con Miccoli, il movimento di Diomedi non viene visto, allora sceglie di giocare con calma all'indietro su Ridolfi. Lo scambio tra i due fratelli argentini del Castiadas. Vacca, Ridolfi all'indietro per Marci, ancora Nicolas Ridolfi, sceglie di ricominciare da Daga, l'apertura a cercare lo stacco di Zafran, arriva in anticipo Pili che regala una rimessa laterale ancora al Castiadas, la battuta lunga a cercare ancora Zafran, controllo problematico, arriva Mameli a chiudere, poi attenzione, Mameli rischia di perderla, la recupera Ferrareish, arriva il fischio arbitrale a interrompere l'azione del brasiliano del Tortolì. Non ha fischiato fallo l'arbitro in questo caso, ma vedendo un giocatore a terra con le mani sul volto ha preferito interrompere il gioco per sincerarsi delle sue condizioni. Ancora a terra Nicola Vacca, colpo fortuito probabilmente per lui. Si rialza in questo momento il 10 del Castiadas, autore del gol che finora decide l'incontro. La palla a 2, possesso restituito alla Tortolì. Ferrareish con l'esterno a cercare Sissé, buono il controllo, poi va via a Ridolfi, ricomincia da Pili. Loi va su Boi in verticale, il retropassaggio rischioso, arriva a Pili a risolvere tutto, poi attenzione a Vacca che prova a prolungarla, Diomedi però non se l'aspettava, è rimasto fermo, allora il Tortolì può ripartire con Ferrareish, con la solita eleganza del brasiliano, dentro la palla per Sissé, troppo lunga, esce sicuro Daga che la fa sua e rimette subito in gioco per Marci. Ancora Daga. Non c'è pressing da parte degli attaccanti del Tortolì, allora con calma osserva i suoi compagni Daga e va al rinvio lungo, la fa su a Pili, poi Serra, ancora Pili, la gira per lui, pressato da Diomedi, si affida al proprio portiere Marungiu, l'appoggio a Pili,
chiama movimento da parte dei suoi compagni, poi serve Daniel Mameli, la palla dentro, anticipato Ferrareish da Ridolfi, poi Diomedi prova a venire via, subisce un colpo ma è tutto regolare per l'arbitro, può ripartire il Tortolì, sbaglia qui Marco Boi nella rifinitura, allora può ripartire ancora la squadra di casa con Zafran, si fa vedere sulla sinistra Miccoli, prova ad andare via Zafran, però con l'azione personale viene fermato, allora può ripartire adesso Serra sulla destra, che però è solo, arriva la chiusura di Ridolfi, l'ultimo tocco però è del centrocampista rossoblu, allora rimessa in favore del Castiadas, che si appresta a effettuare la prima sostituzione. Fuori il numero 9 Miccoli, dentro il 18 Niccolò Murgia. Miccoli esce tra gli applausi naturalmente del pubblico di casa, qualche mugugno, qualche segno di disapprovazione da parte del settore occupato dai tifosi del Tortolì, che non hanno gradito la presunta sceneggiata da parte sua, poi è tutto da vedere, in occasione dell'espulsione di Contu. Riparte il Castiadas con Giurado, recupera Ferrareish, prova a mettere in movimento Sissé ma arriva alla chiusura della difesa biancoverde, poi pallone arretrato per Ridolfi che calcia su Sissé e guadagna una rimessa laterale. Sul punto di battuta Ridolfi, dentro per il nuovo entrato Niccolò Murgia, controlla male, la palla termina in out, stavolta la rimessa è per il Tortolì. Loi, Pili, va al lancio lungo a cercare Sissé, il duello aereo è vinto però da Marci, poi Serra che lascia sfilare in out, si tiene la rimessa laterale. Mameli, dentro per Ferrareish, ancora l'11 del Tortolì, prova a venire fuori Ferrareish, palla tagliata, messa fuori da Ridolfi, poi il recupero di Simone Orru dall'altra parte. Mameli, dentro per Ferrareish, Pili, all'indietro per Marongiu che chiede a lui di allargarsi, poi però va al rinvio lungo in una zona dove non c'è nessuno dei suoi compagni e allora Daga può andare alla presa comoda. Ridolfi per Marci, scambio con Daga, ancora Marci che prova a venire fuori, si accentra, poi Marci che prova a venire fuori, si accentra, poi è pressato da Sissé, recupera palla in maniera regolare Sissé, attenzione al break dell'Ivoriano, prova a calciare, la deviazione, il gol di Sissé, arriva il pari del Tortolì, tiro deviato del giocatore della Costa d'Avorio, grande festa tra i giocatori del Tortolì che acciuffano il pareggio al 19° minuto del secondo tempo. Fatale l'errore del difensore del Castiadas Marci, che si è avventurato in una sortita offensiva senza avvedersi del pressing del giocatore ivoriano, che è stato bravissimo a rubar palla e a involarsi verso l'area di rigore avversaria. Poi sul tiro del numero 20 del Tortolì, decisiva la deviazione di un difensore biancoverde. Comunque fatto sta che è stata ripristinata la parità anche nel punteggio, 1-1 all'Annunziata, e adesso ovviamente gli scenari sono molteplici, due squadre in 10 che inevitabilmente col passare dei minuti potrebbero allungarsi e dar vita a un secondo tempo molto emozionante.
ed è quello che naturalmente ci auguriamo per lo spettacolo. Intanto c'è un giocatore del Castiadas che è rimasto a terra, è proprio Marci, che ha perso palla proprio in occasione del gol di Sissé. Di primo acchito l'intervento del 20 del Tortolì è sembrato sul pallone, esce intanto zoppicando Marci. Sembra non farcela il difensore del Castiadas. Restiamo in attesa di capire se Marci sarà in grado di proseguire o se si renderà necessario un altro cambio per il Castiadas. Anche Mister Fenza chiede lumi al giocatore, ma osservando il modo in cui cammina Marci è presumibile che non ce la farà. Tanto riprende il gioco con il Castiadas momentaneamente in 9 uomini. Il controllo volante di Vacca, che poi è affrontato in maniera regolare da Daniel Mameli. Qualche timida protesta del numero 10 del Castiadas, ma l'opposizione di Mameli è sembrata regolare con il corpo. Dunque si riprende con il possesso palla del Tortolì. Intanto arriva, come immaginavamo, la sostituzione. Esce Marci che non ce la fa. Entra al suo posto il numero 13 Luciano. Tanto la rimessa dal fondo per il Tortolì. Andrà a lungo Marongiu. La chiusura di Jurado in avanti, dove però c'è solo Pili che va a rilancio lungo. Poi Zafran alza un campanile, ancora Pili a metterci una pezza. Partita impeccabile finora, in un ruolo inusuale per il regista del Tortolì, costretto a retrocedere al ruolo di difensore centrale. Ancora Pili di testa, poi Loi la può giocare sulla sinistra per Orru. Si ferma Orru, prova a ragionare. Palla pericolosissima all'indietro, Pili arriva prima di Vacca. Poi il duello aereo vinto da Jurado. Altro duello aereo, stavolta è Pili a commettere il fallo e si prende il cartellino giallo per l'irregolarità su Vacca. Intervento duro del numero 4 del Tortolì, punito dall'arbitro con il cartellino giallo. Calcio di punizione di Ridolfi, la palla lunga, l'uscita sicura di Marongiu. Attenzione perché nella ricaduta forse il portiere di Ilbono ha messo male il piede. Chiesto l'intervento dei sanitari del Tortolì. Si rotola a terra dolorante Marongiu, che è stato puntualissimo nell'uscita, ma poi nel ricadere a terra probabilmente ha messo male la caviglia. Tanto ne approfittano anche per abbeverarsi i giocatori delle due squadre. Altra pausa in una partita che ovviamente dal punto di vista del dispendio energetico è piuttosto provante per tutte e due le squadre, che si trovano a dover giocare in 10 uomini. Allarme rientrato intanto in casa Tortolì. Di nuovo in piedi Marongiu che va al tocco corto su Loi. Ferrareish.
La verticale per Boi, buono il tocco, leggermente lungo però per Serra, poi prova a ripartire Luciano, troppo largo però il suggerimento per Vacca, e allora ancora rimessa per il Tortolì. Mameli, dentro per Boi, con l'esterno per Lorenzo Orru. Buono il primo dribbling, poi però perde palle, allora attenzione al break di Zafran, si fa vedere sulla destra Diomedi, impreciso però il tocco dell'argentino, e allora il retropassaggio con la testa di Loi per la presa di Marungiu. Ancora Loi, va a tagliare in due il campo, arriva la chiusura puntuale di Luciano che però concede la rimessa laterale al Tortolì. Mameli per Sissé, arriva la chiusura di Giurado, poi Ridolfi dentro per Diomedi che si addormenta, però allora subisce il ritorno di Ferrareish, la verticale per Sissé, arriva il fischio arbitrale, in questo caso concesso al Castiadas il calcio di punizione, però non nella posizione in cui ha subito il fallo Sissé, anzi un po' di confusione per l'arbitro, in realtà il calcio di punizione è sull'intervento precedente ai danni di Ferrareish, dunque calcio di punizione già battuto dal Tortolì. Pili, la scodellata per Orru, prova di prima intenzione a metterla in mezzo, chiude Giurado, poi Lorenzo Orru, il duello con Geronimo Ridolfi, l'ultimo tocco è del giocatore del Tortolì, e allora la rimessa per i biancoverdi. Va lungo Ridolfi a cercare Diomedi, palla troppo alta per l'11 del Castiadas, allora può recuperare Pili che la gioca su Marungiu. Servizio per Mameli che può controllare, poi serve Serra che va a infilarsi in un imbuto, arriva poi la chiusura di Giurado direttamente in tribuna. Allora Tortolì che può rimanere nella tre quarti avversaria, la battuta di Mameli che però sbaglia e favorisce il ritorno di Zafran, poi ancora il tocco impreciso di Vacca, Zafran non riesce a tenere la sfera in campo, altro fallo laterale in favore del Castiadas, del Tortolì, scusate. Dentro Mameli per Sissé, buona la palla per Serra che però poi ci pensa su un po' troppo, nel frattempo il campo finisce e allora rimessa dal fondo per il Castiadas. Il rinvio lungo di Daga. Ferrareish, poi Luciano, dentro per Diomedi, prova la spizzata, non c'è nessuno però, allora può rinviare Loi, palla difficile da tenere in campo e Sissé non ce la fa. Ancora rimessa con le mani per il Castiadas. La palla lunga a cercare Diomedi. Pili, non troppo bene, poi rimedia Loi all'indietro per Marungiu. Loi, il lancio lungo a cercare ancora Sissé, il tocco all'indietro di Ridolfi, Luciano va al rinvio, poi la stoppa Mameli, riesce a tenerla in campo, forse no, arriva la segnalazione del guardaline che però è di fuorigioco, allora sarà calcio di punizione in favore del Castiadas. L'arbitro
invita Daga ad arretrare il punto di battuta quando siamo ormai giunti al 30° minuto del secondo tempo, risultato di 1-1 tra le due squadre. Ridolfi prova ad andare via Orru, duello fisico tra i due. Orru riconquista palla e poi la protegge, mette subito in movimento Ferrareish, ancora il brasiliano, poi Orru la butta fuori perché c'è qualche problema per Lorenzo Orru, che si era fermato pochi istanti prima. Forse un pestone per il 15 del Tortolì. Ci sarà rimessa per il Castiadas, che però ovviamente andrà a restituire palla al Tortolì e la può giocare Pili. Lui. Il lancio lungo a cercare Sissé, arriva l'anticipo di Luciano, che però la restituisce ai rossoblù. Ferrareish. Bene per Mameli. Lungolinea per Serra, che prova ad andare all'1 contro 1. È probabilmente lui l'ultimo a toccare nel contrasto con Luciano, che poi rimane a terra. Sarà rimessa laterale per il Castiadas, ma il 13 del Castiadas è rimasto a terra. Forse ha preso un colpo nel basso ventre nel contrasto con Serra. Tanto l'arbitro invita Luciano a rialzarsi oppure a portarsi fuori dal rettangolo verde. Tanto arrivano i soccorsi per il giocatore è entrato al posto di Marci, che ora si trascina fuori dal campo per ricevere l'assistenza dei sanitari del Castiadas. Gioco che può riprendere con la rimessa con le mani di Ridolfi. Geronimo. Palla lunga a cercare Diomedi, scavalcato però. Allora Pili prova a liberare, ma riconquista palla Vacca, poi Jafran con l'esterno, dentro per Diomedi, non riesce a governarla, palla difficile da controllare. Allora Marongiu, che ha già messo in movimento Simone Orru. Lorenzo Orru dentro per Boi, che in questo secondo tempo ha avuto poche palle giocabili. Tanto vediamo il Castiadas in proiezione offensiva con Vacca, poi l'uscita di Marongiu. Proteste di Pili qui per un tocco di Vacca. Si accendono gli animi. L'arbitro vuole mettere le cose in chiaro tra i due. Nulla di grave comunque, cose che fanno parte del gioco. Forse un eccesso di zelo qui da parte dell'arbitro nel fare da pacere tra i due giocatori protagonisti di qualche incomprensione. Comunque il gioco può riprendere con il lancio lungo a cercare Sissé. Palla si alza, poi in seconda battuta ancora Ridolfi, servito ancora da Vacca. L'appoggio laterale per Luciano, che può andare lungolinea ancora alla ricerca dello scatto di Geronimo Ridolfi. Pili va col fisico, favorisce l'uscita della palla oltre la linea di fondo. Intanto l'arbitro va ad ammonire un componente della panchina del Tortolì, probabilmente l'allenatore Mereu. Arriva intanto un nuovo cambio per il Castiadas. È entrato il numero 19 Fadda. Gioco che riprende con la rimessa dal fondo di Marongiu. Laterale per Mameli, che prova a spizzarla di testa, ma arriva il recupero del nuovo entrato Fadda.
poi con l'esterno Ridolfi, bene per Diomedi sulla destra, ancora il tocco d'esterno all'interno dell'area, poi Mameli che libera e fa carambolare il pallone sul corpo di Fadda e guadagna anche una rimessa laterale. Buon break qui del Castiadas, che però non ha trovato l'ultimo passaggio. Va a lungo Mameli a cercare ancora Sissé, poggia il braccio sulle sue spalle Luciano. L'arbitro comunque lascia proseguire. Ci sarà rimessa in zona d'attacco per il Castiadas. Geronimo Ridolfi con le mani. Si fa vedere Fadda, tocco di ritorno, poi arriva Serra che cerca di innescare Sissé, qualche problema per l'Ivoriano nel controllo, poi commette fallo su Luciano. Calcio di punizione allora in favore dei biancoverdi. E ancora l'arbitro che in qualche modo si rende protagonista. Finalmente si può giocare. Calcio di punizione battuto da Ridolfi. Palla sul secondo palo. Arriva il tocco di Orru. Poi va lo stesso Orru a proteggere l'uscita della sfera e guadagna una rimessa laterale. Ferrareish reclama un tocco di Vacca, ma è di un altro avviso l'assistente dell'arbitro che concede la rimessa con le mani ai biancoverdi. Tarico va su Fadda, un po' leggerino qui il nuovo entrato, allora può andare via Lorenzo Orru, vince un rimpallo, poi Sissé all'indietro per Ferrareish, dentro ancora per Lorenzo Orru, palla leggermente lunga, arriva Giurado che va al retropassaggio per Daga, il lancio lungo, primo controllo di Ferrareish, poi recupera la squadra di Mr. Fenza e prova a ripartire. Diomedi per Ridolfi, buono il controllo del numero 8 del Castiadas, poi ancora Diomedi che guadagna una rimessa con le mani. Va Geronimo Ridolfi alla battuta, dentro per Vacca, ancora Ridolfi, ancora Vacca, prova a giocarla centralmente, arriva però un tocco di Lorenzo Orru, sarà ancora rimessa per il Castiadas. Ancora Ridolfi dentro per Diomedi, la sponda per Vacca, arriva l'ottimo anticipo di Serra che prova ad avviare il contropiede, poi perde un tempo di gioco. Ora Mameli si può distendere sulla destra, si fa vedere anche Boi, servito in questo momento Boi, palla un po' problematica ma viene fuori molto bene il numero 10 del Tortolì che entra in area, la palla dietro per Mameli, prova a calciare, arriva la respinta, poi ancora sul secondo palo, ci ha provato Lorenzo Orru. Non è riuscito però a tenere bassa questa palla. Tentativo che si spegne alto sopra la traversa. Grandissima azione personale sulla destra di Marco Boi, che è riuscito a saltare un uomo, poi a mettere in mezzo un buon pallone per Mameli, che aveva calciato anche bene. È arrivata però una respinta della difesa biancoverde, poi l'ultimo tentativo di Lorenzo Orru impreciso, tanto esce il bomber del Tortolì. Marco Boi sicuramente stremato da un duro lavoro fatto di corsa, di sacrificio durante tutta la partita. Al suo posto è entrato Vincis, che dunque andrà a far coppia con Sissé. Rivio lungo, il controllo di Vacca che è raddoppiato da Ferrareish, alla fine però è Mameli a mettere fuori. Geronimo Ridolfi con le mani,
Dentro ancora per Vacca che prova la spizzata per Fadda, arriva in anticipo Mameli che alza un campanile, poi Vincis va con il fisico, colpo di tacco intanto di Ridolfi che però non riesce a servire i propri compagni. Pili mette in movimento Lorenzo Orru, Simone Orru sulla sinistra, ancora l'altro Orru, si fa vedere dall'altra parte Mameli, arriva un tocco che favorisce Vacca, poi si era fermato Geronimo Ridolfi che non ha capito la giocata del compagno che voleva mandarlo subito in profondità, e allora recupera palla il Tortolì. Loi va in avanti a cercare Vincis, controllo però con il braccio del numero 9 del Tortolì, ha visto tutto l'arbitro, allora calcio di punizione per il Castiadas quando siamo giunti al 40° del secondo tempo, 5 minuti al termine più recupero, risultato ancora inchiodato sull'1-1. Va lungo Daga, il tocco di Ridolfi per Diomedi che lamenta una trattenuta di Loi, l'arbitro lascia proseguire, tanto Marongiù è già andato a rinvio lungo a cercare Sissé sulla sinistra, è buona la posizione, Sissé all'indietro per Orru, prova a distendersi il Tortolì adesso sulla destra, Ferrareish vede la corsa di Mameli, impreciso però il tocco del brasiliano, palla troppo lunga e allora sfuma una potenziale occasione per il rossoblù. Ancora Ridolfi con la rimessa lunga con le mani a cercare Diomedi, recupera il Tortolì, Orru, verticale per Sissé, la sponda per Ferrareish, contrasto duro a metà campo, recupera il Castiadas, poi il tocco per Diomedi non è preciso, allora recupera ancora la squadra ogliastrina con Loi. Simone Orru, ancora Loi, Lorenzo Orru, appoggio ancora per Pili, palla lunga a cercare Vincis, il duello tra Vincis e Jurado, alla meglio il difensore del Castiadas, poi perde palla ma subisce anche il fallo, l'arbitro è lì, vede tutto, allora calcio di punizione per il Castiadas. Due squadre che comunque nonostante giochino entrambe in 10 sono riuscite a non allungarsi troppo in questo secondo tempo, non abbiamo mai assistito a situazioni di contrattacco con palese inferiorità numerica né dall'una né dall'altra parte, solo qualche episodio sporadico. Il lancio lungo intanto a cercare ancora Sissé, la palla resta in campo, la governa Simone Orru, poi Lorenzo Orru in verticale per Ferrareish che la controlla male, gliela ruba Jurado, ottima prova del centrale difensivo del Castiadas. Luciano va a lungo a cercare Fadda, su di lui l'anticipo di Pili, poi il liscio di Vincis, allora ancora Nicolas Ridolfi per Fadda, tocco dell'arbitro, allora gioco che si ferma, possesso comunque era del Tortolì che può riprendere con Lorenzo Orru per Serra, prova ad andare via sulla fascia destra, è più veloce di Luciano, Serra può andare al cross, fuori misura il tentativo del 16 del Tortolì, stremato come tutti i suoi compagni, autore comunque anche lui di una buonissima prova. Nicolas Ridolfi prova ad andare lungo a cercare lo scatto di Diomedi, palla messa fuori da Orru, allora rimessa laterale ancora in favore del Castiadas. Chiude Loi, e la palla che termina oltre la linea laterale, ancora rimessa con le mani per i padroni di casa. Gioco che può riprendere con la rimessa, cercato ancora Diomedi, palla troppo alta però, allora recupera il Tortolì,
sventagliata in avanti a cercare lo scatto di Sissé, velocissimo l'ivoriano, protegge bene però Nicolas Ridolfi, ma guadagna comunque qualche metro il Tortolì, che può alzare il baricentro e andare in pressing sul Castiadas. Prova ad andare lungo ancora Ridolfi, palla che termina in out. Rimessa in favore del Tortolì. Siamo già nel tempo di recupero, risultato sempre di 1-1. Tortolì che prova a pungere ancora in avanti con questa rimessa. Vincis va a colpire per primo qui, ma il guardalinee aveva segnalato una posizione di offside e allora calcio di punizione per il Castiadas in queste battute finali del match. L'impressione è che entrambe le squadre si stiano accontentando del pareggio. Attenzione intanto però al tentativo da fuori di Diomedi col sinistro. Ha provato a sorprendere Marongiu dalla distanza. Apprezzabile il coraggio del numero 11 del Castiadas. Palla però lontanissima dal bersaglio grosso. Andrà al rinvio Marongiu. Palla che termina direttamente in fallo laterale. Va lungo Ridolfi per Diomedi. Prova il tocco di prima per la corsa di Vaca. Protegge l'uscita di Marongiu, Pili. Allora ancora il portiere del Tortolì che invita i compagni a salire. E poi va al rinvio lungo. Vincis, lo stop, vediamo se Mameli riesce a tenerla in campo, no. Arriva la segnalazione del guardalinee, ancora rimessa in favore del Castiadas, va lungo Ridolfi, ci mette una pezza a Pili, poi ancora Ridolfi con il colpo di testa a cercare Diomedi, c'è il fallo in attacco dell'11 biancoverde su Pili. Allora calcio di punizione, va a battere subito Pili. Arriva il cartellino giallo per Diomedi che non ha rispettato la distanza. Allora calcio di punizione da ribattere e anche Diomedi si iscrive alla lista dei cattivi al 47esimo del secondo tempo. Tutti in avanti i giocatori del Tortolì per uno degli ultimi tentativi di questa partita. Va lungo Pili a cercare Vincis, svetta su di lui Giurado, poi attenzione al break del Castiadas che può provare a venire avanti con Geronimo Ridolfi, arriva la chiusura regolare, Serra, la sponda poi buona per Orru, a sinistra arriva Simone Orru, prova a calciare e va a sfiorare il palo sulla sinistra. Daga in questa situazione ha visto davvero i fantasmi, perché siamo praticamente a tempo scaduto e ha avuto un'occasione clamorosa il Tortolì per vincerla con Simone Orru che ha provato con il destro a giro sul secondo palo e ci è andato davvero vicinissimo. Vacca intanto per il Castiadas, arriva il fallo di Mameli su di lui. Ancora qualche discussione, arriva addirittura il rosso, espulsione alla fine del match per Serra del Tortolì e intanto c'è anche una reazione abbastanza movimentata del pubblico presente nel settore ospiti. In effetti è sembrata una scelta un po' esagerata quella dell'arbitro, anche se non sappiamo ovviamente cosa ha detto il giocatore del Tortolì, ma dall'atteggiamento sembrava abbastanza tranquillo Serra, che è rimasto sorpreso rispetto al colore del cartellino sventolatogli in faccia dall'arbitro. Arbitro che ha decisamente
ricoperto un ruolo da protagonista in questo match con ben 3 espulsioni. Ancora polemiche intanto nel punto di battuta del calcio di punizione assegnato al Castiadas. Momenti concitati in questo finale di gara. Sta per arrivare un cambio intanto per il Tortoli. Arriva anche il giallo per Simone Orru per proteste. Finale decisamente movimentato all'Annunziata. Tanto esce Sissé ed entra il numero 22, nuovo acquisto del Tortoli, appena arrivato l'argentino Marcic, che va a posizionarsi al centro della difesa. Ancora l'arbitro che si avvicina alla panchina del Castiadas, ma solo per contare i passi rispetto al punto di battuta. Calcio di punizione per il Castiadas, uno degli ultimi tentativi per la squadra di casa. Palla dentro, messa fuori da Orru. La insegue Nicolo Murgia. Poi il velo che però non favorisce l'azione offensiva del Castiadas, prova a venire fuori Orru che guadagna un preziosissimo fallo laterale. Orru con le mani, ma arriva il cambio fallo. L'ha tirata un po' troppo per le lunghe forse Simone Orru, allora l'arbitro ha ordinato il cambio fallo e allora può salire ancora il Castiadas. La palla lunga e arriva il triplice fischio finale dell'arbitro. Finisce 1-1 all'Annunziata tra Castiadas e Tortoli. Noi intanto ringraziamo per le immagini Rita Fadda. Salutiamo tutti gli spettatori che hanno seguito questa diretta e ci vediamo alla prossima.